Il festival di Cannes di quest'anno aprirà con grande Gatsby, Best Woman, con Leonardo DiCaprio. Mi sembra giunta l'ora di approfondire. Questa sarà una versione in 3D. Tu, non hai mai letto il grande Gatsby? Ti sei perso una gran cosa. Perché sì, perché Gatsby credeva nella luce verde, il futuro orgiastico che anno per anno indietreggia davanti a noi. Ci è sfuggito allora, ma non importa, domani andremo più in fretta, allungheremo di più le braccia e una bella mattina. Così continuiamo a remare, barche controcorrente, risospinti, senza posa. Nel passato. Da Sinossi, miei asini. Libro di culto per intere generazioni, infallibile. Manuale del gusto e del costume dei ruggenti anni 20 americani. Il grande Gatsby. È il capolavoro indiscusso di uno dei più importanti scrittori statunitensi del Novecento, Francis Scott Fitzgerald, era parte integrante col suo carico di difficoltà e di tragedie, dell'ambiente descritto nel romanzo, popolato esclusivamente da ricchi newyorkesi che passano da una festa all'altra e da una sbronza all'altra, in una sorta di perenne baldoria, con la musica, le chiacchiere, le risate. A coprire i sordi brontolii che preannunciano il disfacimento di un mondo. G. Gatsby, insieme uno degli artefici e la prima vittima di quel mondo. Povero e senza prospettive, ha lottato duramente con tutti i mezzi leciti o illeciti per arricchirsi e conquistare un posto di prestigio nella buona società. Ma lo ha fatto soltanto per amore, per conquistare quella Daisy. Tempo prima lo aveva respinto proprio per la sua povertà. Preferendogli un ricco e perfido. Leonardo Nick segue con preoccupazione e partecipazione lo svolgersi della partita fra i due uomini, intuendo le forze oscure che si scatenano nel loro animo e avvertendo con chiarezza che Gatsby è destinato a soccombere. Ma il suo destino di tragedia, che prestabilito da qualche dio invidioso dell'antica Grecia, nessuno può opporsi. Quel grande Gatsby morrà un sogno che per lui è solo un sogno d'amore, ma che nel suo fallimento rivela spietatamente la faccia oscura del sogno americano. New York, New York, è una canzone d'amore. Adesso mi giro per voi. L'incipit di questo capolavoro. Capitolo 1. Negli anni più vulnerabili della giovinezza, mio padre mi diede un consiglio che non mi è mai più uscito di mente. Quando ti viene voglia di criticare qualcuno, mi disse, ricordati che non tutti a questo mondo hanno avuto i vantaggi che hai avuto tu. Non disse altro, ma eravamo sempre stati insolitamente comunicativi, nonostante il nostro riserbo, e capii che voleva dire molto più di questo. Perciò ho la tendenza a evitare ogni giudizio, un'abitudine che, oltre a rivelarmi molti caratteri strani, mi ha anche reso vittima di non pochi scocciatori inveterati. La mente anormale è pronta a scoprire questa particolarità e ad aggrapparvisi quando si manifesti in una persona normale. E così accadde che all'università fui ingiustamente accusato
di essere un politicante perché ero al corrente dei dolori segreti di strani uomini sconosciuti. La maggior parte delle confidenze non erano provocate, spesso ho finto di aver sonno o di essere preoccupato. Sono giunto a ostentare un'indifferenza ostile quando capivo da qualche segno inconfondibile che si profilava all'orizzonte una rivelazione intima. Perché le rivelazioni intime dei giovani, o almeno i termini nei quali questi le esprimono, di solito sono plagiate e deformate da evidenti omissioni. Levitare i giudizi è fonte di speranza infinita. Temo ancora adesso che perderei qualcosa se dimenticassi che, come mio padre mi ha snobisticamente insegnato, e io snobisticamente ripeto, il senso della dignità fondamentale è distribuito con parzialità alla nascita. Ecco, per molti anni fui scambiato per il grande Lebowski, quando un po' fannullone. Anzi, mi diedero del grandissimo coglione. Ho scoperto soltanto di essere il grande Gatsby. Forse molto più bello e bravo di Leonardo DiCaprio. Lasciamo perdere quell'altro, Robert Redford. Non mi è piaciuto. Io piaccio di più. Ah.